La mia stella La mia prof ha una classe non di acqua ma di vino Ha un cuore grande, come il mondo intero Non so in che posto sarò io, ma sono certa che ci sarò Non è come tutte le altre, lei è tanto dolce, a volte testarda come un sasso Per una professoressa è duro affezionarsi ad un allievo Perché non possiamo sapere se non la vedremo o se non ci vedrà più Ma da questa professoressa di cui sto parlando non è facile andarsene Lei è come una calamita che attrae tutti a sé Se sarete da soli, io sarò la vostra ombra Se volete piangere, sarò la vostra spalla Se desiderate un abbraccio, sarò un soffio di vento Se avete bisogno di essere felici, io sarò il vostro sorriso più bello Ma in qualsiasi momento avrete bisogno di me Io ci sarò sempre Grazie a tutti Grazie a tutti